Ora, se bisogna mettere su una, una gira anche, una più gira... C'è un passaggio basso? Si, si Aspetta che lo prendo secco! Dai, dai! Dai, fai il nodo! Venti di qua! Venti, rimettere! Guarda, dai! Guarda! Guarda, c'è un testo! Dai, vieni su poi tu! Con la deriva, Luciano! Dai! Dai! Vieni su di qua, ragazzi! Ecco il diverso, non ci potrà! Ecco il diverso, non ci potrà! Vieni su, non ci potrà! Vieni su! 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 ok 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 Grazie a tutti